Mi hai mangiato il cuore. Ho lasciato che lo spettatore della prima fila potesse vedere al di là di un onirogramma. Ho lasciato le chiavi del mio cuore e dell'anima appoggiate per caso in un luogo accessibile a tutti. Ti ho consegnato quelle chiavi. Ti ho chiesto di entrare. Ti ho chiesto di scoprire chi ero e di vivermi così, semplicemente. Ti ho aperto l'immensità del mio piccolo e fragile mondo. Una scia calda è entrata dentro me. Quasi un sole ha rischiarato i miei giorni e le mie ore. E piano piano è cresciuta in me la presunzione che ciò che ti donavo fosse per te sacro ed inviolabile. Solo ora mi accorgo di quanto sbagliavo. Il tuo pensiero mi divora e il tuo ricordo mi assale. La presenza delle tue parole sussurrate è come un macigno nella mia mente. E lento arrivi dritto alla mia essenza, senza fermati d'ostacoli. Ancora una volta io ti sento dentro me, perché tu ancora ci sei e non trovo la forza di scacciare il tuo demone che mi tormenta. Io mi perdo per ritrovarti sempre in ogni mio pensiero, in ogni battito. Di giorno in giorno ti porti via un po' di me, ti porti via l'amore che sento, ti porti via la dolcezza. Tu sei ancora lì, fra il respiro e il battito.